10 5 4 3 2 1 Via via Destra 3 Frena Tornante sinistro A rail Destra 3 Meno meno 20 Ritarda Destra 2 Torna 30 Convinto eh? 30 Sinistra Destra 4 30 Sinistra 3 Meno Subito Tornante sinistro Stretto Poca eh? 50 Sinistra 5 Bene Sinistra 5 Ripeto Imposta Destra 5 Lunga No stringi No stringila Occhio Porta fuori 100 Via Tutto pieno Dosso 100 Destra 5 100 Sacrifica un pelo Sinistra 2 Al ponte 2 al ponte 50 vista Dosso Sfiora muro Destra e sinistra 4 in Sinistra 4 In compressione Subito Destra 4 50 vista Dosso 20 Imposta Destra 4 Meno 50 Per Inversione Sinistra Meglio di 3 Rispetto al giro Migliore 50 Però stai tranquillo Sì Corda Sinistra 4 30 Destra 4 Meno gira 4 Meno gira 150 vista Via pieno 150 vista Imposta ritarda Sinistra 2 Torna Per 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 Destra 5 100 Tornante destro Ci sei Ci sei Ci sei Ivo Ci sei Tranquillo 100 Destra 5 Per Destra 5 Per Sinistra 4 Subito Destra sinistra 3 30 Destra sinistra 3 Più 30 Arrayle Stringi Sinistra 3 Più lunga 3 Più lunga Subito Destra 2 Più Chicane Entra destra Chicane Entra destra 150 Sinistra 5 Lunga Per Destra 5 Subito Frena Sinistra 2 Torna No 2 Torna No 50 Sinistri Per Tornante Destro 50 Destra 5 30 Sinistra Destra 5 Per Destra 3 Lunga Chiude No Chiude No Subito Subito Sinistra 2 Più No 2 Più No 50 Sinistra 4 No 50 Imposta Sinistra 3 Meno 3 Meno Subito Destra 3 Meno Meno Subito Sinistra 2 Più No Per Destra 2 Torna Continua 3 Meno Per Sinistra 3 Gira 50 Arrovescio Destra 2 Più No 2 Più No Arrovescio Subito Sinistra 3 Lunga Alle case Destra 3 Chiude 2 Al muro Attenzione Al muro Attenzione Per Sinistra 2 20 Stai Stai Largo Destra 3 Lunga 3 Lunga Chiude 2 Chiude 2 Subito Subito Sinistra 2 Più 50 Sinistri Al ponte Sinistra 3 Meno Per Destra 3 Subito Sinistra 3 Meno Al ponte 50 Destra 2 Meno Torna Aggancia Attenzione Quella che porta fuori Aggancia La sporca Sì No La prima Aggancia 20 Sinistra 2 Per Destra 2 Più 2 Più 20 Sinistra 2 Più Corda Subito Destra 3 Subito Destra 3 30 Traiettorie Sinistra 2 Più No Subito Destra 2 Subito Destra 2 30 Destra Sinistra 3 Meno Occhio le gomme 3 Meno Per Destra 2 No 2 No Subito Sinistra 2 Per Destra 3 Meno Sinistra Destra 2 No Attenzione Molto sporca E' questa Per Sinistra 3 No 3 No Per Alla legna Destra 4 30 Destra 2 Lunga chiude 2 lunga chiude Non far partire i tergi Se no non vediamo più un cazzo Per Sinistra 2 Lunga gira Per Per Ma sporca Sì Destra 2 Torna 2 Torna Per Molto sporca Sinistra 2 Più corda Tanto è tutta sporca la prova adesso 20 Destra 4 150 150 Comunque sei meglio di 3 Al muro Accendo sinistro Al cartello Scusami Accendo sinistro Subito frena Destra 3 Meno Lunga 2 tempi Sta interno Per Sinistra 2 Torna a gancia 2 torna a gancia In uscita 30 Piace eh Sta curva Sinistra 4 Meno Meno 20 Destra 2 Meno 2 Meno 20 Destra 3 Traitoria Per Destra sinistra 4 Meno Chiude attenzione Per Destra 2 E Al cartello Sinistra 2 Più no Per Sinistra 3 Meno 3 Meno Accendo destro 20 Destra 2 2 Per Sinistra 2 Più Per destra 2 Continua 2 Sfiora a gancia 20 2 sfiora a gancia 20 Sfiora accendo sinistro Per Sinistra 2 Per Destra 2 Chiude Occhio qui Destra 2 Chiude In 20 Sinistra Destra 3 Per Sinistra Destra 3 Per Destra 3 Meno Al carro Subito Sinistra 3 In Tornante sinistro Leva Buona Ok Per Destra Sinistra 3 Meno 30 Vista Corda In Sinistra 4 20 Destra 4 20 Imposta Ritarda Destra 2 Torna Su fine Buona Buona Super N 1 2 1 2